Vieni da me, nelle notti cube fredde, a scaldarti al sole del mio cuore. Vieni da me nei grigi mattini d'inverno, a goderti l'arcobaleno del mio amore. Vieni da me nei giorni afosi d'estate, a respirare l'abbrezza del mio mare. Vieni da me nei giorni intrisi di tristezza, a rallegrarti con la mia allegrezza. Vieni da me quando nessuno vuole ascoltare le tue parole. Vieni da me ora, amore.